300 vai 5, 4, 3, 2, 1, andiamo, vai, 300 vai Curva 90 a destra, non tagliare E sinistra 2, apre, lunga In destra 4, apre, 5 Mi lunga In molla, destra 4, anticipa poco In fai al centro sul salto, stringe 2, 150, alla rete, stacca Sinistra 2, non tagliare In destra 2, non tagliare 120 Destra 5, tagliala In, stai a sinistra sul salto 120, destra 5 Dosso, in sinistra 4, poco lunga Stai interno 70, destra 5, taglia poco 70, sinistra 3, apre In sinistra 3, stringe Non tagliare 170, destra 5, tagliala In sinistra 5, stringe molto Indosso In destra 5, fidati 120, molla Taglia, centro sul salto 150, mossa Scende 150 Destra 4, su dosso Occhio, 100 Balla, sinistra 3 Lunga 120 Dosso, per destra 3 In sinistra 2, apre Lunga Occhio, sinistra Sinistra 3 Lunga 50 Destra 6, non tagliare 100 Sinistra 5 In destra 3 Lunga Stai all'interno Indosso 170 In destra 4, non tagliare In sinistra 5 In destra 5 Poco lunga Non tagliare In sinistra 5 Di nuovo Destra 5 70 Sinistra 5, non tagliare 120 Sinistra 4, non tagliare 150 150 Sinistra 5 Stringe Chiude 100 Dosso In destra 4 Su dosso Stai all'interno Stai all'interno Destra 5 In sinistra 5 Lunga 170 Destra 5, non tagliarla 70 Mossa Destra 5 Di nuovo Destra 5 Stai a sinistra Destra 6 150 Mossa Sinistra 5 Sinistra 4 Stringe Chiude 170 Occhio Destra 2 Albiri 70 Sinistra 3, non tagliare Dopo la casa 70 Pernantone sinistro Apre 100 Curva 90 Destra Non tagliare 100 Curva 90 Destra 5 Lunga In sinistra 6 Piena In destra 5 Lunga 150 Sinistra 4 Taglia 120 Destra 4 Lunga Occhio 50 Sinistra 3 Gira poco E sinistra 5 Non tagliare 120 Adosso 100 Destra 5 50 Sinistra 4 Lunga In destra 4 In salto Sinistra 4 Non tagliare Occhio Sinistra 3 Chiude Stringe 100 Destra 6 Chiude 70 Destra 4 Lunga Dossetto Sinistra 3 In destra 4 Sinistra 5 In due tempi In destra 5 70 Molla Destra 3 Chiude Molto Occhio In sinistra 2 Non tagliare 100 Destra 6 Non tagliare E Dai a centro Sul salto 100 Destra 5 Chiude 100 Al traguardo Al traguardo Destra 5 Interra 5 E E Investra 5 E E E E E E Grazie per la visione!